Viareggio, ce l'abbiamo fatta, ha urlato Jovanotti, accogliendo e ringraziando a braccia spalancate la folla della prima tappa viareggina del Jova Beach Park. E per farcela, sulla spiaggia del Muraglione, dopo giorni di polemiche ambientaliste e osservazioni dei vari enti coinvolti nel rilascio delle autorizzazioni, il Jova Beach ha dovuto comprimere l'area del backstage per lasciare intatte le dune fiorite dopo il lockdown. Lorenzo, dopo aver abbracciato Ondina e Burlamacco, si è lasciato scivolare addosso le polemiche. Stanotte, per l'ultima volta, lasciati andare. Lo spettacolo è entrato nel vivo dopo il tramonto. Subito la grande sorpresa del primo concerto toscano. Sul palco del Jova Beach è salita Gianna Nannini. Sospeso immobile, fermo immagine, un segno che non basta mai. Tra gli ospiti anche l'inseparabile Gianni Morandi. Con Ron c'è stato spazio anche per un omaggio a Lucio Dalla. Si può ricordare. Hai davanti un altro viaggio e una città per cantare. Molti altri, gli ospiti della serata, una serata di festa che ha fatto sembrare decisamente lontana la travagliata vigilia.